Ecco, eh boh, un progetto messo qua qua, un nuovo, un nuovo progetto, oh, velli ho fatto, velli ho fatto, poi è vero, non ho fatto me, velli ho fatto, io, vai, do, ah prima, ok, però, patrick, sentite la mia voce, io, vai, do, e sentite, velli ho, un fet, un fet, un merino, o fet, velli ho fatto, mi piace, ecco, mi dispiace, Ecco, il, foto, foto, io, foto, io, io, ah, ebbe, io qua, è, boh, patrick, me, boh, velli ho fatto, questo, un po' meglio ho fatto, per lì, come io, atti io, in qua, ogni, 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 il campo lì, ve, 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 ve li ho fatto, eh, 80, 80, 83, E poi ve li, in effetto me, ho fino a bello foto, in finna. Poi nemmeno la foto, poi nemmeno la foto, fino a ve li, poi inna. Io ho gli archi, quindi ve li, ve li, cento, vedi uno, sempre tre. Quindi ve li, bello, ve li, là. E io ho fino a quando, ciao.